Due, la bambina. Ce l'abbiamo. Ehi, io non sono una bambina. Zitto tu. 78, la bella figliola. Grazie. Ce l'abbiamo. Ma chi le ha invitate queste? Sor Angela, segna. 14, l'ubriaco. Ce l'abbiamo. Non sono ubriaco, ho bevuto al massimo un bicchiere di lambrusco. Forse. Segno. Tombola! Ma abbiamo fatto tombola! No, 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 Sor Angela ha fatto tombola. Promosido, dov'è Sor Angela? Sì, dov'è? Dov'è? Buon anno. E buone festa a tutti voi. Ci vediamo presto. E che Dio ci aiuti.